Avanti, Ruffio, puoi fare di meglio! Ma che fai? Lo incoraggia! Già, chiappe basse, fammi vedere quello che sai fare! Testa vuota, pancia piena, barattolo di vomito! Bangalang, Ruffio! Tu sei un pessimo esempio per questi ragazzi, lo sai, vero? Non sei nemmeno a livello quarta elementare. Succhio ombelico e morroidale. Forse la quinta, come vocabolario. Foruncolo pieno di pus, annusatore di escrementi e di puzza di pollo! Bangalang, Ruffio! C'è qualcuno che ha la bocca piena di schifezze, lo sapevate? E tu sei un monumento al peto! Sei un sacco pieno di bava affoderato di budella di top e di vomito di gatto! Una crosta infetta e purulenta di un brufolo spalmata su una fetta di cerume! Sei un doppio hamburger di un livello di una settimana con le croste per contorno! Professore supplente di chimica. Coraggio, Ruffio, rispondi a tono. Macaco! Vicebidello. Bagonghi. Barbieri di prigione. Cocco di mamma. Ginecologo astigmatico. Alla tua faccia, naso abborraggio. Al tuo di dietro, testa di vetro. Cacca, fia, che...